Lì, eccoci! Eccolo qui! È il momento mio! Grazie, grazie Lore, grazie professore! Finalmente possiamo fare questa canzone! Ma addirittura col pianoforte! Col pianoforte, col microfono, c'è tutto maestro! Senza microfono, con canto, non esagerare, eccetera! Però il pianoforte non me l'aspettavo! Sì, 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 e poi c'è un grandissimo amico, un fratello che suonerà il pianoforte! Tuo fratello? No, mio fratello, cioè mio fratello pure suona, però questo è un amico fraterno! E chi è? Ha fatto The Voice con me! Non mi dire! Sì, Gigi D'Alessio! No, non ci credo! Addirittura! Ma che emozione! Ma che emozione! Eccolo! Ma che emozione! Buonasera! Ma che emozione, chi sei? Gigi D'Alessio! Buonasera! Ciao Gigi! Ma che credo? Ma questo è Gigi D'Alessio! È Gigi D'Alessio! Ma è sicuro che sei Gigi D'Alessio? Sì, sì! Non dirgli mai! Ma è lui! Scusami, non ti riconosci? Saranno gli occhiali! Non lo riconoscevo! È proprio Gigi! Ma che piacere! Più che altro che la me, scusami, mi avevi chiamato dicendomi che dovevo accompagnare un grande artista, un grande cantante. Ma chi è chiesto? Ma come è Gigi D'Alessio? Ehi, Maurizio! Sono Maurizio Casagrande! Vabbè, non è che mi fa impressione sentire Casagrande, io tengo la villa che la piscina! Ma che c'entra che tieni a casa? Mettite a suonare, Gigi, è strano! È sempre così simpatico! Dai, dai! Allora, che canzone? Devo accompagnare questo qua! Sì, sì, deve accompagnarlo per lo spettacolo! Grazie, sì! E quindi... Sì, però non esagerare, non c'è bisogno! Allora... Che canzone vogliamo fare? Lui è Gigi D'Alessio! Facciamo non dirgli mai! Facciamo non dirgli mai che è bello, no? No, no, no! No, no, no! D'Alessio per un giorno intero! Sì, sì, la conosco! È bellissima, è bellissima, è bellissima! Ma non la voglio fare! Ma perché la voglio? No, vorrei fare un'altra canzone! C'è un'altra canzone! Perché è bella, però? Volare! Volare! No, non la conosco! Come non la conosco? Non sai volare! No, che faccio, un piloto! Ma non fare lo spirito! Che signi? Non sai volare, è la canzone più famosa! Si, signi! Dai, è la canzone più famosa del mondo! Non la conosco, scusate, ammetto la mia ignoranza! Ma è un ignorante! Lui è Gigi D'Alessio! Ho capito che è Gigi D'Alessio! È inutile che lo ripeti! Gigi, mamma mia! Allora, che possiamo fare? Un'altra canzone? Ma se non dirgli mai che è bello! Ah, ecco! Non dirgli mai! Ah, è fissato con non dirgli mai! Lento per un giorno intero! Non la voglio fare questa! Mi piace molto! È bellissima! Ma non la voglio fare! Io posso suggerire una cosa? C'è una grandissima cantante che ha fatto The Voice insieme a noi! Orietta Berti! Posso fare finché la barca va? Finché la barca va! Che fa? Finché? Finché la barca va! Sì, sì, sì! A barca? No, non la conosco, nemmeno questa! Ma che non conosce niente? Io non conosce la barca! Eh, no! Io barca aerea non ho mai presa! Io vado a piedi! Ma stai facendo un spirito! Lui è Gigi D'Alessio! Ma sei sicuro che sei Gigi? No, digli mai! Ah, sei Gigi! Ho capito, l'ho detto! È allucinante! Facci ma non digli mai! Quella è bella! Ma non la voglio... Gigi! Non la voglio fare! Non la voglio fare! Non la voglio fare! Voglio fare una canzone... È un suggerimento! Che posso fare? Ah, ecco! Sai quale è? Perdere l'amore! Perché non provi a fare non digli mai? Eh? Prova a farla non digli mai! No, non la voglio! Ma stai annumerando tutta la canzone straniera qua! Ma che straniera che sono italiana! Perdere l'amore, non la conosci? Ah, perdere l'amore, sì! Perdere l'amore! Perdere l'amore! Va bene, non la facciamo! La faccio? Eh, allora... Scusa! Fagli perdere l'amore! Sì, ma dov'è non la possiamo fare? Mamma mia! Sta sempre addosso su due mentini! Pare veramente tipo arancia piccerezza! Eccola qua! Gigi D'Alessio! Lo so che è Gigi D'Alessio! Siamo pronti? Eh, e quando? Eh! Eccoci qua! Stati a letto per un giorno intero! No, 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 scusa! Bravo! Vabbè, facciamo così, no! Bravo Gigi! Grande Gigi D'Alessio! Grandissimo! Vabbè, facciamo non dirgli mai, eh! Ma cosa? Ma che è bello! Perché è bellissima! Facciamo! Eh! Ui, ui, se ne avevo pianoforte! Ah, perché non mi aspettavo che si muoveva, capito? Mi stavo quasi... Sì! Non dirgli mai che siamo stati a letto per un giorno intero! Ma chi ti crede se te ne fai mezza? Tu vai al cimitero! No, Gigi! Eh, sì! Lui è Gigi D'Alessio! Eh, ho capito che è Gigi D'Alessio, ma io faccio male a Gigi D'Alessio! Pensa di spontaneo, mi è uscito spontaneo! E la canzone tu hai cambiato il testo, non era così! No, mi è uscito dal cuore! Voglio fare perdere l'amore! E fagli perdere l'amore! No, non voglio perdere l'amore, voglio... Fagli perdere l'amore! Clementino, ne devi andare! Facciamo perdere l'amore! Vai! Vai! Allora, scusa un attimo! Lui è Gigi D'Alessio! Ma è grave se ci do il microfono, se ne devi andare da vicino a me! Fammi fare bene! Va bene! Presentami! Maurizio Casagrande? Signore! Non ridere! Fai serio! Fai il presentatore sì! Signore e signori, qui a Made in Sud, Gigi D'Alessio! Ma che è Gigi D'Alessio? Grazie! No, devi dire... Signore e signore, Maurizio Casagrande, accompagnato da Gigi D'Alessio! Signore e signori, qui a Made in Sud, Maurizio Casagrande, accompagnato da Gigi D'Alessio! Canterà! Canterà! Perdere l'amore! Perdere l'amore! Oh, come levati! Vai! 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 Adesso... Andate via! Oh, grande! E' la canzone! Mi raccomando! E' la canzone! Mi raccomando! Ma che state facendo? E' la canzone! Adesso andate via! Vabbè, state seduti! Me ne vado io! Me ne vado io! Guardate qua! Guardate, perdere l'amore! Non me l'aspettavo! Assurdo! Assurdo!